Vicenza blindata venerdì 27 per Fridays for Future, lo sciopero globale contro gli effetti negativi del cambiamento climatico in programma in centinaia di piazze italiane. Anche a Vicenza è attesa la partecipazione di migliaia di persone per un corteo che a partire dalle 9 attraverserà la città fino a piazza Matteotti. Un corteo unico che forse a un certo punto si dividerà in due parti, la cui gestione e controllo è oggetto di discussione in queste ore tra Comune e Questura, che si dovrà occupare dell'ordine pubblico. Per ribadire l'importanza della manifestazione è sceso in campo anche il neo ministro dell'istruzione Lorenzo Fierramonti. Il ministro ha invitato i presidi, nella loro autonomia, a considerare giustificati gli studenti che parteciperanno. Una proposta e un obiettivo condivisi a quanto pare anche dai vicentini. Le opinioni che abbiamo raccolto sono praticamente unanimi. Giusto secondo lei che i presidi lasciano andare a partecipare? Sì, diciamo è una cosa buona per sensibilizzare la gente. Quindi è giusto che i presidi autorizzino i ragazzi? Sì, ma non sempre però, una volta all'anno è più che sufficiente. Certamente, finalmente una cosa civile. Giustissimo, sono d'accordo. Perché? Perché è un problema che riguarda tutti, per cui insomma, È giusto anche quindi che le famiglie, i genitori siano d'accordo? partecipare tutti quanti e far capire che c'è una coscienza che non guarda colori politici, che c'è una coscienza proprio di noi uomini. Quindi è un segnale forte che dobbiamo dare tutti, e io ho suggerito anche alla mia figlia che è alle medie di proporlo ai professori. Io penso di andarci, e anche il mio compagno là che sta andando via di I corso. professori vi lasciano andare senza chiedere la giustificazione? Quello no, nella scuola mia no, però se tutta la classe resta assente allora no, cioè non la chiedono la giustifica, però insomma non credo che tutta la classe stia assente. Oltre a studenti e altre associazioni e organizzazioni sindacali, è prevista anche la partecipazione dei gruppi di antagonisti vicentini. La previsione è che si possa superare la cifra di partecipanti al corteo registrata nell'ultima occasione, il 15 marzo scorso, e quindi l'attenzione delle forze dell'ordine è alta, con uno schieramento di uomini che sarà adattato alle esigenze della piazza.